Cos'è Bari? Un album di aria e di acqua Una teoria di azzurri, di blu, di celesti Una fabbrica di luce Un censimento di che cosa può essere il mare Il mare pomeridiano fatto di acqua e di ombre O il mare di crespe e piegoline Qualche barca, una canoa Fino al mare, lungomare, teoricamente docile In realtà una lastra di buio Grazie